Dal cinema al teatro, scritto e interpretato da Marina Confalone in prima assoluta al Campania Teatro Festival, lo spettacolo Blue Moon, un ex piano bar, lo spazio di una vita con i ricordi scanditi dalle canzoni della giovinezza. Allora chiudiamo la prima parte del telegiornale con il servizio di Anna Teresa Damiano. A più tardi. Io non chiedo più niente al cielo. La luna spenta del Blue Moon, piano bar chiuso da anni, si riaccende se canta Susi, che di quel luogo racconta fu la star per amore della musica e dell'inaffidabile ex manager. Lei si materializza mentre ci si prepara a trasformare tutto in un punto vendita di surgelati. Per il nuovo infastidito gestore, il giovanissimo Malachia, i ricordi o le fantasie di Susi sono lo specchio in cui riconoscere ferite e desideri. Blue Moon, scritto da Marina Confalone, che ne è protagonista con Lello Giulivo e Giovanni Scotti, diretto da Francesco Zecca, in scena al Campania Teatro Festival, per l'attrice anche una sorta di bilancio. Ci sono miei dolori, mie gioie. Diciamo che però naturalmente sono state shakerate e sono diventate altro. Blue Moon. Tra poco a Venezia, con il film di Alessandro Gassman, Il silenzio grande, Marina Confalone sul palco di Capodimonte diverte e commuove, come sempre. Nel mondo precario del Blue Moon ritrovato, le verità sono sfumate e solo i sogni contano.